Vince nei deserti, vince in città, vince nelle campagne ungheresi, vince persino a 2245 metri sul livello del mare, come gli è capitato in Messico. Max Verstappen non ha più limiti di alcun genere e fa sempre più paura se si pensa che infligge distacchi stratosferici a tutti senza essere minimamente infastidito. Al punto che viene naturale chiedersi se questo margine enorme che esprime in ogni Gran Premio sia più merito suo o della Red Bull. Un quesito al momento senza risposta, col sospetto che lo zampino o zampone di Max sia davvero determinante nei trionfi della squadra anglo-austriaca, al di là delle qualità della macchina, che sono certamente superiori a quelle della concorrenza. Neppure due partenze, una più difficile dell'altra, sono riusciti a fermare Verstappen domenica. In ogni caso, alla prima curva è sempre stato lui a transitare davanti, poi ha salutato tutti e se n'è andato correndo in un'altra dimensione, la sua. E va pure notato che per la seconda domenica di fila Max non partiva in pole position, ma era costretto a inseguire. A Austin scattava dalla sesta posizione. In Messico dalla terza, il risultato finale è sempre stato lo stesso, primo. Per due domeniche di fila, poi la Ferrari ci ha illuso che le pole position di Charles Leclerc potessero trasformarsi in vittoria. Niente da fare, sogni infranti subito, dopo pochi metri. Neppure la Mercedes, che ha compiuto progressi evidenti con modifiche aerodinamiche, è stata capace di mettersi nella scia della Red Bull a infastidirla. Il secondo posto di Hamilton e il terzo di Leclerc sono la fotografia inesorabile di come vanno le cose e di come andranno da qui alla fine, anche se Lewis domenica è stato di nuovo eccezionale, sia come ritmo, sia come guida, tanto da effettuare un sorpasso ai danni di Leclerc, da lasciare tutti allibiti per la decisione e la bravura. Leclerc, appunto, e la Ferrari. Charles strepitoso alla vigilia, quando la Ferrari ha centrato la finestra ideale per far rendere al meglio le gomme. Poi la partenza, che è andata così così. Ottimo invece il suo ritmo con le Pirelli medie nella prima parte, nonostante i danni per la collisione con Perez, ma alla ripartenza con le Pirelli hard, ovvero quelle più dure, la Ferrari è crollata con entrambi i piloti. Però nell'ottica di una stagione storta, nata male, il terzo posto di Leclerc e il quarto di Sainz non sono poi così male. Piuttosto hanno sorpreso le parole di Fred Vasseur, che un'ora dopo la gara ha fatto un'analisi alquanto spietata e un tantino ermetica su ciò che si era visto in pista. Ha infatti detto il responsabile della gestione sportiva che se fai una brutta partenza è chiaro che chi ti sta dietro prende la scia e ti supera. Ma il quesito è se la critica fosse indirizzata a Leclerc e a Sainz o invece ai suoi tecnici che gestiscono i software per le manovre d'avvio. Prima della trasferta messicana, Vasseur era stato altrettanto duro un'altra volta, quando, riferendosi al KO di Austin l'altra domenica, aveva dichiarato di voler vedere una maggiore concentrazione da parte della squadra per evitare errori di valutazione. È un Vasseur che forse sta rendendo conto che la sua Ferrari ha dato meno di quanto la Ferrari, che l'aveva scelto, si aspettasse da lui, e che proprio per questo sta richiamando tutti all'ordine, inchiodando ognuno alle proprie responsabilità. Lo sta però facendo pubblicamente, senza sconti, con un atteggiamento inedito per le stanze ovattate di Maranello, dalle quali una volta non trapelava nulla, che cominci ad avvertire proprio Vasseur qualche cigolio della poltrona di comando e si senta messo in discussione. Sono cose che scopriremo strada facendo in questa Formula 1 senza tregua, che nel prossimo weekend ci rifilerà altre due gare in Brasile. Stanchezza da parte nostra, sì, perché oramai raccontiamo Gran Premi tutti uguali, senza imprevisti, in cui anche il protagonista assoluto probabilmente si annoia e
e capisce di essere diventato uno strumento che sforna statistiche più che emozioni. In realtà le cose stanno proprio così, ed è un peccato per Verstappen, ma è un peccato anche per noi.